ma è stato interessato sto magazine? Johnny Scandal? Eh no perché li fotte le ragazzine a sfera, se ti fotti i fan sei un problema, quindi viene eliminato proprio? Vieni proprio in questo sistema un po' così. Ho sentito questa voce una cosa che non ho capito vero, non si può dire guarda che qua poi c'è la denuncia, al mio tracomincio. 41 bis, usando un termine latinangolo, latinoro. FEDO REGRESSO! FIGLA! SIGLA! Vi piace la sigla? No che non vi piace perché non capite un caccio. Benissimo, però capiscono, vanno l'ora di pigliare il c***o in gola come le fan di Johnny Scandal. Per l'appunto questo video è dedicato a voi, che non vedete l'ora di baciare, abbracciare, stare strettamente avvinghiati in una amorosa amicizia e affettuosa intimità. Col gatto di Johnny Scandal. Col gatto di Johnny Scandal appunto. Che comunque è meglio di lui. Allora. Perché è peloseppe. Allora l'ultima volta che abbiamo fatto un video di Johnny Scandal. Il nostro gatto è morto. Non è vero. Qua sta benissimo, non sappiamo dove è però. Era quella del cignone. No, era quella col fit. Con la tipa. Con la tipa che cantava bene. La tipa che era brava, era più brava di lui. Sì. Beh, grazie al gatto. Però quando l'avevo sentito con Gatto e le Palma, la tipa mi sono fatta le pippette. Vabbè. Era quella, eh. Era sempre la stessa tipa. Sì. Allora, Johnny Scandal, il posto più bello. Il posto più bello, io così di prima chitto, credo che sia quello fatto della stessa materia di cui è fatta la felicità. Che è la stessa materia di cui sono fatti i sogni, come diceva Shakespeare. Però secondo me il posto più bello è quello dove lui dovrebbe andarsene. Sì, sì, là dove ci saranno tanti altri che ti aspettano. Senza troppi preamboli. Preamboli. Andiamo a vedere questa cosa. Il posto più bello. Ehm. Ecco. Amo. Amo, va bene. Va bene. Dai. Amo. Amo. Va bene, andami alle 9. O. Casa libera. Stasera. Il gatto è fuori. Stasera. Stasera. È cancellato, è seri pensato. Sì, sì. Online. Stasera. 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 Gisoi G Quella Ah ma è una cavallona Giacca rosa Bellicione Sentire come fa anche un californiano Non c'è Sono incredibili Dato siamo belli Vabbè oi vecchieri anche te Merda Io ti Candy L'ho tantissimo da vecchio Davvero Poverina Guarda'm a figliare la grappa, vecchia m*****a il signore aveva la morte negli occhi eh magari stringi su i tettini, sempre il cappellino al contrario lui ha pippato il mondo, va che naso che ha ah stava dando una con 10 anni in meno tira con quel piccione dietro no vabbè minchia che promozione tenerli aperti si scrive da sola eh, mamma mia come rida non crede lui le macchine volanti si si vuole a morire no scandal posto dell'oscere dal disco d'ore che m**da sto ritornello non finisce più guarda eh, un nano, ma è sempre un nano che... però è bello il video, ma perchè adesso c'è sta moda dei nani cosa c'ha? si sta guardando quanti plays aveva fatto, sta andando in fattoria a chiamarsi l'unipony credo che si stesse guardando quanti plays aveva fatto? si belle le tettine dell'unipony, quello è il pezzo più bello del video la tardona che non gli ha fatto neanche la scena di gelosia quando ha guardato quell'altra più giovane che aveva solo 58 anni ma non l'ha guardata? l'ha guardata, l'ho visto io no, ha fatto tipo... l'ha salutata si quanto ti voglio bene ragazzi il tornello peggiore guardiamo la pizza che amo fish dentro il cartone johnny scaglia quattro formaggi hai preso, quattro stagione johnny scaglia, io ho capito che il pezzo era abbastanza ma cosa stai dicendo? ma cosa stai dicendo? ma cosa stai dicendo? ma cosa stai dicendo? e resta il california pop no, niente lui è california pop sto allineando eh si e poi sono le state ma tu che sei sempre contro tutti siamo tutti ma c'è un motto di fregna ma qua le fregna erano tutte vecchie adesso andiamo a vedere il video e cerchiamo tutti i piedi il video era carino però chiaramente era fatto per per pagarli come si chiama questa canzone? don scandal, dall'autorità conferitemi dalla film come la canzone? come si chiama? si chiama? guardiamoci una serie andiamo la pizza da bere e dopo mammazzi di seghe credo che sia che ci chiami johnny scandal la presentazione ai genitori ma grazie al cat questo è il posto più bello è il posto più bello che non ha detto qual è il posto più bello è ovunque basta che ci sei tu che paghi da bere si lo so che siamo insieme da un po' e che ogni giorno siamo insieme che scrivevo mille volte però tu non mi hai mai voluto vedere dicevi che sono diverso da te a tua mamma fanno schifo di tattoo ma gli piace un botto il gaccio allora un giorno gli ho portato un caffè e con il latte ci ho scritto i love you a chi è la madre? e si lui faceva il barista gli ha fatto un cappuccino lei ha chiesto il latte macchiato con il latte nel caffè ha scritto i love you come cazzo ha fatto in una tazzina così con il latte a scrivere i love you lo sa solo lui quindi questa è la canzone che tu porti a casa una uno come noi tatuato io non vado a caldo la gente io non ci voglio andare ma ora con quel piccolo gesto sai niente di che ma ora con quel piccolo gesto sai che sei qui con me che sei qui con me non me ne frega del resto ora sono alle 3 e doveva farla rima oh c***o tu starei già dormendo e anche litigare un gioco vieni che facciamo una foto quanto siamo belli questa non è retorica aspetta non leggere chiudi gli occhi chiudi gli occhi me li presti? hai degli occhi così belli mi presti? non è che mi mancano due o tre io m***o basta che anche mentre dormi dovresti tenerli aperti talmente sono belli vieni presti? belli sio noi stiamo così bene ordinare una pizza e da bere e guardarci ogni notte una serie alla tv uuuu uuuu e partire non voglio perdere il volo per un secondo tanto il posto più bello del mondo lo conosco e siamo noi due noi così stiamo bene no si lo so adesso tu vai il posto più bello del mondo io voglio fare questa è una promessa faremo frasi di johnny scandal sulle gente di che non ci denunciano e tu gli vai a dire una cosa frasi di johnny scandal sugli spacciatori ci è spenta una luce questa è la stella più bella che è caduta e sei tu troppo cambia troppo la luce ho bisogno di andare uuuu ma già uuuu si vede anche il culo teniamo tutto no non si vede dai dai questi impianti gli sono per mila mi raccomando che troia addirittura si è scaldata e certo si è scaldata mica con questa posta la luce di johnny scandal mi raccomando eccola vai alla tv questa è colpa di johnny scandal e quella è la stella più bella potenti mezzi di orkey boys torniamo allora colore si lo so che sono solo parole che non sono proprio come vorresti più romantico un po' più la teen lover ma se lo fossi poi ti annoierei perché tu come tutte le donne desideri desideri ma non sai neanche cosa vuoi perché non sapete oggi volete il motociclista domani volete il geometra dopo domani l'istitutore di tennis non sapete cosa volete e poi pretendete sempre l'uomo perfetto ma voi cosa date voi cosa date voi cosa date che pretendete sempre sempre poi ci provo ci provo la rabbia è lancore però ci provo e stamattina sul frigo ci ho pensato prima di uscire fuori sul frigo? si ci ho lasciato preso un bigliettino ma umane pensavo li aveva accaccato con il vanno dei formaggi come che qualcuno è vari con scritte le iniziali dei nostri nomi sempre col latte niente di che che è un altro piccolo gesto amore mio e anche se forse per darti un bacio era meglio però va tranquilla perché oggi ritorno presto e te ne darò 200 e poi ritornello hai degli occhi così belli e me li presti è quello ritornello noi così stiamo bene ordinare una pizza ahhh che bene le canzoni di Johnny Scandal mai scontate eh però sempre di quelle tra il regaton e il Sun 41 però posso dire una cosa in ogni caso una canzone di Johnny Scandal ha più senso di quelle di Gali si un botto ciao Gali ciao stoff